L'evento di Verona sarà apolitico e apartitico. Per la prima volta negli ultimi 20 anni il Veneto vedrà imprese e sindacati uniti per un obiettivo comune, le infrastrutture. Per prima la TAV, ma anche Pedemontana, Verona Brennero, Brescia Padova. Il Comitato Veneto Sì TAV ha lanciato anche una raccolta di firme per il sostegno all'opera e alle altre infrastrutture venete. Obiettivo 50.000 firme. Anche il mondo agricolo, soprattutto Verona, che è un'importantissima piazza, soprattutto per il vino, ha necessità che il nostro vino vada al di fuori dei nostri confini. Non possiamo pensare di fare tutto a chilometro zero e di berselo tutto quanto. Ma oltre per il vino poi è importante anche per il mondo dell'agriturismo, in cui le aziende agricole in questo momento è un elemento importante per il loro reddito, il fatto che vengono qua persone, queste qua vengono qua, mangiano, bevono, pernottano, sono tutti elementi che ci permettono appunto di fare economia e quindi siamo favorevoli a quest'opera. Auspichiamo che ci sia tutto il tessuto imprenditoriale, professionale del territorio veronese, ma anche veneto, che si unisca su tematiche di questo genere, perché non possiamo rimanere divisi, non possiamo pensare di tentennare su scelte strategiche per il nostro futuro. La UIL di Verona quindi sta dentro questa manifestazione SITAV perché significa infrastrutture, significa posti di lavoro, significa non rimanere fuori dal sistema globale delle imprese. Credo quindi che la società civile, il mondo economico e il mondo della rappresentanza bene facciano ad essere presenti sabato 15 alle ore 10:30.